E bella a tutti avventuriere. Bentornati e bentornati in questo nuovissimo video. Oggi finalmente mi è arrivato il microfono nuovo, Blue Yeti. Ordinato ieri su Amazon, velocemente, è stato veloce, perché ho fatto l'abbonamento per chi non lo conosce. C'è un abbonamento di 20 euro all'anno, non ricordo quanto, che ti arriva il giorno dopo le cose. Come vi avevo detto in quel video che non mi ritorna il discorso, che vi portavo il tutorial, che il microfono nuovo mi arrivava a Natale. È arrivato prima perché sono bastardo io e prendo i regali prima. Ma va bene. Vi volevo dire che visto che ho il microfono nuovo, adesso farò anche un po' di video in più, perché prima anche se potevo non avevo tanta voglia, perché avevo un microfono di merda che registravo sul cellulare. Adesso posso dire che ho un microfono di quelli buoni, dai. 150 euro, Blue Yeti. Ditemi voi, ci sono di meglio microfoni, cazzo. Se dite che fa schifo, chiudo il canale. Scherzo, ovviamente io. Oggi tutorial come farsi tanti big money. È un semplice tutorial che potete fare su tutte le attività. Io per esempio ve lo sto portando con Scia Mortale, che è la mia modalità preferita di tutte, anche quelle nuove che le ho già provate. E se volete vi porto anche un video, ditemi voi. Praticamente sarebbe che continui a vincere round. Ovviamente questa cosa vale coi dollari doppi anche senza, ma con i dollari doppi ovviamente si fa il doppio del big money e anche RP. Fate conto che in questo metodo ci state come power play, non ricordo come si chiama esattamente la modalità, ci state qualche oretta, ma vi fate 200.000 dopo 3 ore, 4, non sono pochi, anche 100.000 RP è un casino, quando ci sono i punti doppi, robe così, tutte modalità competizione. Consiste di vincere il round con i vostri amici, ecco, sono morto io, sì. Consiste di vincere il round con i vostri amici, un round ogni amico, tipo ovviamente se in quella modalità vostra preferita ci sono i doppi punti, doppi RP e dollari, e volete fare sempre più soldi, vi consiglio di mettere il coso, come si chiama, i supplementari, che aspettate che finisce il tempo, dopo ci sono 5 minuti, sì 5 minuti, ciao, un minuto, tipo qua, un minuto o due, per farvi un po' di soldi in più, per vincere il round e queste cose. Fate anche supplementari, è un consiglio. Visto che oggi, visto che sto registrando dopo una settimana, non mi ricordo quanto, i soldi doppi con questa modalità non ci sono più. Io se riesco vi mostrerò a fine partita quanti soldi mi sono fatto. Per ora non so, vi racconto qualcosa in questi 10 minuti, che voglio proprio fare un bel tutorial molto editato. No, editato no. Boh, vedremo. Ditemi se ovviamente tutti preferiscono questo microfono, che è molto professionale, buono, è tanto buono. Ditemi sui commenti che ve ne pensate di questo microfono. Fate conto che ho guardato se questo microfono ha simile o uguale alla mia voce reale, è proprio uguale. Quindi grandi progressi per il canale. Spero che adesso vi piacciono di più i video. Ovviamente adesso sto cercando suoni su internet e robe strane. Oh mio dio, tipo 8. È strana roba per mettere effetti, far ridere le persone. Piano piano migliore. Io sto facendo le stragi.
A fine partita vi mostrerò quanti soldi mi sono fatto. Ovviamente penso che questo giocatore ha messo 2 round. Ovviamente vi consiglio di mettere round massimi, più round che potete, anche 80 round. Fate 8 milioni. Prima mondo ha fatto 1 milione in questa modalità competizione, non so, non mi ricordo, non ho letto. Ho letto ma non mi ricordo. Allora, sto vincendo. Ditemi se volete qualche video strano su GTA, non so, storie, robe strane, di YouTube che non hanno mai fatto. Consigliatemi qualche serie su GTA anche, a parte quelle solite che tra poco ricomincio, come Deathmatch, classiche serie. Madonna, sto facendo i rossi. A parte il microfono, mi sono comprato anche il coso che non si sente soffiare, perché senza il coso non sapete che casino si sente del naso, non so, senti. Aspetta che lo tolgo e sentite così. Ok, avete capito, aspetta che lo rimetto, rimesso. Altro di dirvi, sto notando che i video di GTA vi piacciono molto, anche facilmente quelli di Rambo di più, anche se non ne sto portando tanti perché non so nemmeno io il motivo. Ditemi se è meglio che comincio la road RTLD, cioè la road to diamante alla stagione 4, o aspetto la stagione, quella nuova dell'anno secondo di Rambo, perché per chi non sa escono dei nuovi operatori, vabbè tutti lo sanno, vabbè io lo ridico per le persone che non sono aggiornate. Escono 8 nuovi operatori come sull'anno primo. Se volete vi comprate anche il Season Pass, questo l'ho fottuto. Esce la Polonia, la Polonia mi ricordo soltanto, circa, sì. Gli altri no, vabbè, ha vinto ieri, non posso farci niente con la mia memoria. Oh, ma questo qua lo sto prendendo male, oh. 2 minuti. No, dai, odio il rallentatore, mi conoscete. Oh, ma io sto devastando? Vi ricordate il scorso video di questa modalità competizione stupenda? Che il mio obiettivo era eliminare un giocatore. Vediamo se in questo video riesco. È un obiettivo mio, personale. Dai! Ok, eliminato. Obiettivo completato in questo video. E ditemi se volete questa modalità di competizione, ma metto degli obiettivi fighi, cose strane. Perché mi piace troppo questa modalità. Tipo slitteria. E come gioco mi piace tantissimo. Può essere un gioco che c'è abbastanza gente che lo odia, tipo Minecraft e robe così, ma c'è gente che piace tanto, tipo me. E ditemi anche se rivolete un giorno un Minecraft, non so, qualche serie, cose varie. Bastardo, ho avuto la mia stessa idea. Vediamo se l'ho fatto da sotto. Bastarduccio. E l'ho fatto io, guarda. Oh mio Dio! No! Via! Dai, devo sconfiggerlo, è il mio obiettivo. Dai. What the fuck? Bastardo. Sto facendo la tattica del bastardo, anche se non esiste la tattica. Sono pazzo. No, ho preso il saltino. Quindi adesso se lo blocco salta. Bastardino. Allora aspetta, guardate che trucchettino. È un trucchettino che vi insegno. Boom. Suca. Tanto adesso salterà. Boom. No, non è riuscito perché sono andato a kamikaze, tipo talebano ISIS, non so. Allora vediamo. Prendiamo il coso. Dopo questo round finirò questa stupenda partita. Ovviamente cerco di fare più soldi che posso. Non so, vi mostrerò il risultato dei soldi.
Se volete, ovviamente questo tutorial è in generale, di tutte le modalità competizioni, ma missioni, tutto. Stessa cosa delle missioni per chi le fa tanto, tipo me, che facevo un po' di tempo fa con un altro profilo. Giocavo tantissimo GTA, mi ricordo, perché è il mio secondo gioco preferito. Adesso sarebbe il mio primo. 13.000! Vi racconto, vabbè dai, per passare il round velocemente. Il round, ciao, non siamo su Rambo. 11.4, è la Madonna, ratio 2.8, 2.7, boh, non mi ricordo. Vi volevo dire che a Natale mi arriva anche i scaff. Quindi su Rainbow imparerò a fare i trick shot, sì, trick shot, ciao, drop shot e robe strane. Va bene, dai. Vi stavo raccontando che su GTA faccio tantissime missioni. Ovviamente per fare più soldi dovete anche essere in gruppo, che aspettate tanto tempo. Tipo un mio amico, è anche vero questa cosa, è successo che era su una missione, ha aspettato 2 ore, indovinate quanto ha guadagnato? Avete 3 secondi, scrivetelo sui commenti. 1, 2, 3, non fate i basali, i boglioni, avventuriere. Ok, ve lo dico. 1.200.000, 1.200.000 in una missione. Ditemi voi. Va bene, dai. Avventurieri, ci becchiamo appena abbiamo finito la partita. Appena ho finito la partita e... niente. A dopo! Siamo ritornati come prova quanto $9.000 con un mio caro amico che grazie a lui sono riuscito a farlo. Se state notando che ho cambiato sessione perché tanti deficienti quittavano, robe così. Basta. Come Miscela. Ok, sì, dai, parla. Esatto. Dai, parla. Di drift faremo un video. Ciao avventuriere e ci vediamo al prossimo video.